Bello ragazzi, come sempre Zamp che vi parla oggi, sono qui su Melagodo in compagnia di Johnny Crick, Clint Eastwood e Deluxe What's up signori, sono Johnny Crick What's up signori, sono Deluxe Crick What's up signori, sono Eastwood Sì, vabbè, fate un altro Whatsapp Comunque, siamo... No, Crick, aspettami! Dove vai? Beh, io ti lascio lì nella nave a morire No! Vabbè, io l'intro non la faccio Certo, Zamp, esponici la partita, forse Sì, ci troviamo in una partita di corsa su Isola di Karg, Battlefield 3 ovviamente E niente, io sono contro di voi, perché... E adesso ti distruggeremo Giustamente, vabbè, io parto col cecchino perché tanto qui è un po' lo sbarco in Normandia Quindi ci sarà da fare un po' di tiro al piccione Dimmi dove sei, Zamp! Io? Ti ho visto, ti ho visto! Oh, ma quello è Clint Eastwood 82! C'è un chilometro di distanza, lo posso prendere Lo posso... Perché c'è tutto sto fumo di me? Dov'è Zamp? Quello è Clint Eastwood 82 No, no, l'ho segnalato, ho letto Clint Eastwood 82 Ho visto Zamp, ho visto Zamp, ragazzi, mio! Dov'è? Ma la cazza è grande, sta parola Cristi, dove sei? Dove l'hai visto Zamp? Sono qui che sto dando la caccia a Zamp, aspetta Ah, io sono in un team con Random Io sto dando la caccia a Zamp Sì, ma come scendo dalla porta aerei? Come scendo? Ancora sulla porta aerei, Clint! Ancora? Ho visto Zamp, ho visto Zamp! No, no, mi mette sotto Ma che cazzo mi ha rubato il mio aereo? No, sei un nerd! Esplode, esplode! Che cazzo è? Quello si è fatto esplodere con il caccia Ma non muore Zamp, ma cos'è? Eh, mi sono bloccato qua Ma dove cazzo state? Io ho sparato nel culo mentre ti buttavi dietro la roccia E non sei morto! Com'è possibile! Slogo State a terra proprio questa sua nave? Dov'è? Mamma mia! Io sto sulla porta aerei Come cazzo faccio scendo? Eccolo Johnny Creek! È lui! Non c'è alcun dubbio! Eh no, si è spostato! Magari si schianta quando mi ha fregato l'aereo Schianta adesso mi ha messo Vinc, devi scendere dalla porta aerei! Eh sì, guarda, mi tuffo! Ma muore il personaggio se vado nell'acqua! Ma no, c'è l'oceano! Come fa a morire? Arrivi tipo in Cina con lo sfondo che fai Che c'è che fai un tuffo allucinante Arrivi dall'altra parte del globo Però dovresti rimanere vivo Oh, ma ne prenderò uno con lo sniper! Porca troia, che nerd! Ciao, jump! Vabbè, è arrivato il momento Ecco, eccolo! Eccolo, ecco il mio caccia! No, me l'hanno rifregato! Ma qua ci sta il carano Chi è arrivato il momento di passare! Cazzo! L'ho preso io, Dele, l'ho preso io! Eh no, l'ho ucciso anch'io! Mi sono ucciso, basta! Mi sono ucciso il sniper! C'è un nemico che è andato alla torretta, o è Zampo o è un nemico? Eh, ho morto sempre io, devo ancora rinascere! Ah, ok, non è Zampo Sto attualmente nell'oceano, eh Cioè, sto a mollo Vediamo un po' che mirino gli ho messo a Staug Ah, cioè, sto bloccato qua, neanche mi posso suicidare con una granata Do state, ragazzi? No, perché rimasti Senti, dammi la tua posizione, ti venga a cercare Io diventerò questa stazione di bombe fino alla morte La mia posizione è acqua dovunque, eccolo Ma io sono morto, però c'è un tizio che contiva gli animali C'è il clint che è ancora sulla porta aerea No, vabbè, mi è suicido con il tasto Ma scuola che c'è, ma non è giuola là sopra Ma sono suicidato La prima barca o vai a nuoto? No, non c'è barca, non c'è un cazzo qua, mi fregano gli aerei Oh, scuola, ti rinasci da cosa? Da click? No, mo rinasco sul jet Da clicker, chi è? Io ho capito, rinasci da clicker Oh, ma non riusciamo a buttare giù quello? You got touched, mamma mia, 9-0, sta facendo Oh, c'è il gommone, che c'è? Capo, sì, sì, miei Io voglio andare a cercare Zamp, io voglio cercare Zamp, dov'è? Eccolo Zamp, dimmi solo la tua posizione della mappa, non mi interessa ucciderci Un carro armato che mi sta sparando Ma dimmi solo dove sei Tu, tu, tu C'è uno, oh, che cazzo Il cliente da l'hai chiamato, non è me Perché, eh? È partito il Panzer Aquatito Io voglio sapere dov'è Zamp Ma mi era un talento, però Zamp non è Oddio, ma quello può essere un Johnny Creek selvatico È un Deluxe selvatico Regà, ma c'è uno immortale Dove sei? Regà Guardalo Regà, è immortale questo Sì, no, quello lì non è inutile che gli spari, è buggato Guarda come salta sulle rocce Zamp No, no, regà, c'è un immortale su Battlefield Eh, lo sai tu Zamp, per me sei morto Dici? Sì Vuoi uccidermi, Deluxe? Eh, sta barca è perché Ma che cazzo? Sei qui per uccidermi, Deluxe Credi di poterci riuscire? Va bene Vabbè, questo abbiamo appurato che è immortale, quindi andiamocene, regà Una barca più lenta di questa non esiste Merda, ma c'ho una mira su sto gioco che fa invidia Oh, non prego Dai, regà, ma qua mi stanno trucidando Dov'è, Deluxe, che mi serve fuoco di copertura? Dove sei? Ma cosa volete coprire? Ma dov'è? È morto? Dov'è finito? Io non capisco dove state, proprio Su A, su B Aia Z Oh, Zampetti, hai finito di nasconderti dietro le rocce? Oh, il mio obiettivo è star qui e difendere le due postazioni Di qui dovete passarci, quindi io le difendo Oh, ma chi è che alti 90? Devi stare fermo e farti killare, Zamp Dai, oh Io so scarso a Battlefield, non è che ci vuole tanto a uccidermi Bisognerebbe fare un'azione combinata Sono mongofletti, no? Ah Ecco Io sapevo se si dicesse mongoflettico Sì, vabbè, regà, ma questo spara, ma non muore Con tutto rispetto Ma che cazzo è? C'è uno che è immortale Ma quello là vicino alle casse Vabbè, ma è inutile che gli spari Sei buggato Eh, io sono troppo un coddaro Non riesco a star fermo dietro la roccia Ma vado in mezzo alla mischia Vabbè, vaffanculo Vabbè, io vado sul carro Deluxe, dove sei? Ti venga a prendere Ho c'è quel pezzo Io voglio l'aereo Dove sei, Deluxe? Sono tipo sua Ti sto venga a prendere con un carro Iiii L'aereo di merda che mi passa sopra Aiuto E cazzo ti vengono Help me, please Eccolo il Panzer È tornato Oh, cazzo Ma io, cioè, Krik e Deluxe Non so neanche se esistete sta mappa Sì, ma c'è Ma qua ci stanno conquistando, maledizione Non riusciamo ad andare avanti Ma i cazzo Ci sono quei due carri e quello con lanciavistri Che ci sta trucidando, regà Io so dove è Zampetti Dimmi dov'è Eh, sulle rocce ancora Ma ancora lì, eh Eh, sì Mamma mia, sto coso si è incagliato Sto camperando Sulle rocce, quelle davanti al benzinaio Esatto, proprio quelle Sono ancora lì No, non è lì Oh, me lo stanno a far distruggere Che sagaccio il nostro Deluxe Non vedo neanche Nick Cioè Deve essere qui da qualche parte Gianni Click Deve essere qui da qualche parte Gianni Click Dov'è? Zebra, non ti voglio ammazzare Dimmi solo dove sei Oh, e trovami Io non vedo nemmeno a voi Figurate se vedo Zamp Vabbè, io provo ad andare a piazzare una bomba Gente che piazza i mortali In mezzo alla mappa Proprio a random Ma io avevo visto il luccicare di un cecchino qui Dov'è finito? E' uno scappato, ragazzo Io provo ad andare a piazzare una bomba Se no non andiamo avanti Vai, su, piazzala su B Provo, provo Piazzala su B Cosa stavi dicendo, Deluxe? Lo copri? No, no, tanto non capisci che ti stiamo Pagliando per il culo Invece andiamo su Ah! Andi, Krik Oh, Krik, vieni su Z, vai Su Zegimbras? Cos'è Z? Era Zegimbro No, chi è? Sì, bravo No! Mi hanno investito Vai Sto figlio di ram Tutte due messe Buono così, squadra Buono così E' arrivato il momento di andare a disinnescare E di uscire allo scopo Buono così, squadra Ma cazzo, ma qui hanno distrutto due bombe Io ancora stavo alla... Ma Mi facessero fare un passo questi pezzi Buono così, squadra Let's go, baby Io non so nemmeno che cazzo Io, B e A sono tutte e due Sono tutte e due disinnescato H Sì, ma si è buggato Perché non mi fa rivivere neanche tutti voi Che figura di... Allora, B è saltata Ma Alan l'hanno disinnescata Ma Alan l'hanno disinnescato? Sì, ah sì Sì, ma io Che figura di merda Ero indietrissimo Pensavo che... Io sto andando a provare a ripiazzarla, regà Paratemi Vabbè, mi faccio una scampagnata qua I'm coming Ma che cazzo Sto stoo Mi stavo, mi si aspetta il controller Non qui Non qui Ah Dove? Tell me, Crick Prendi la manovella Ho visto, Sam Ho visto Dai che buttiamo a terra Dai che buttiamo a terra Bene così, è saltata Sta saltando, sta saltando Che mira di merda Dio, sto carro armato Ci sta sfraccellando però Ma c'è quella... Ci sono due aerei che stanno... Cazzo Che cosa fanno? Zegimbras Mi hanno ucciso Zegimbras Non c'è neanche un cazzo di elicottero Niente Per rianimare l'amico Sono morto E poi dicono Che non sono un bravo medico Cristo Sacrifico la mia vita Per quella degli... Prendi quello che sta andando a disiniscare Aka, Basisi Le dico io, Zamp No, mi ha ucciso Vabbè, comunque possiamo proseguire Le altre bombe, regà Zampetti Dimmi Dove sei? Sto aspettando che veniate a prendermi Proseguiamo le altre bombe Quali? Eh, A e B Quale sono... Stiamo avanzando Molto velocemente Stiamo avanzando bene Stiamo avanzando bene Sì, però io non ti ho ancora visto Nella mappa, cazzo Eh, non so dove sei tu Tutti su M Vai Su M? Non esiste Delu, vieni vicino Vieni dove c'è quel gruppo Di quattro ciminiere Vicino ad A Ci sono Oh, tutti su H Vai Eccolo qui, De, lo so io Dammi click Dammi click Andiamo La mappa è enorme Occhio Delu Preso Grande C'è un altro Io c'ho il cecchino, eh Allora, chiappalo Chiappalo che mi sta ammazzando Chiappalo Morto C'è una sinistra Eh, lo so, l'ho visto L'ho visto, ma non lo becco Non lo becco Non so dove sia Vado a prenderlo Vado a prenderlo, vado a prenderlo Faccio il giro Aspetta che lancio un granatone Paratemi, paratemi Ma qui mi stanno decimando Paratemi, regà Salta Sa che è morto C'è un caro armato Che ci sta bombando Vieni, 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 vieni qui Forrest Forrest Forrest, oddio Forrest, dove cazzo siete? Dai Ti sono dietro Guarda, tutti lì attraverso la parola oltre a metterlo di deserto per cazzo ma mi costi merda ma partecipa in ogni gioco ricco di partecipa e battoli a parte ma è sempre qui ahahahah sto mirco del listo il cazzo è dove sei non mi diverto senza me vai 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 verso letto vieni qua piazza pazza di là testa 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 non farti vedere no vai tra vai tra vieni vieni voglio un panzer di appiazzare di appiazzare del muoviti muoviti ecco un panzer oddio dai il panzer deluxe ahahahahah chi qua è? è entrata alla porta ahahahah io lo avrò piazzare ce l'ho ce l'ho ce l'ho ce l'ho regà ce l'ho dove cazzo siete? merda merda ok disinnescato le cazzo state vai entro cioè vai deluxe sto piazzando sto piazzando coprimi dai via di qui via di qui aia ho tirato due cazzo di comitati via via di qui deluxe via mi sono spaccato oh cazzo via deluxe sali su su dove? oddio ah non lo so a random vai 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 ci sono no zamp che ne dici di non gliela far piazzare non gliela far togliere non gliela far togliere nooo zamp no bastardo siii facciamo il gomp no si zamp si dove cazzo guardatevi paratevi dove camperavi porco vai regà vai vai piazzata piazzata fuori da qui ma la mia squadra cosa sta facendo dai che anche hai piazzata oh ecco tostate no no io sono caduto sono caduto dopo anni di deserto finalmente li ho raggiunti forza regà forza regà piazziamole che le facciamo esponere in contemporanea occhio al mitraglione che ce l'ha sta togliendo cazzo in volo ma ciso no lo devi rinascere devi rinascere dentro vale detto no la smontata c'è finita battaglione pasta signori ce l'abbiamo fatta è stata una bella pianificazione bello alla fine il carro armato ci stava per massacrare però eh infatti ho visto signori per me come sempre è stato un onore poter giocare insieme a tutti voi insieme a tutti i fratelli melagoniani Johnny Krieg amore totale e vi lascio salutare agli altri bella anche da zamp da deluxe è stato un onore non giocare con voi però sentirvi si tu scappavi ovunque bella ciao fratelli bella